gioventù facendo l'amore, ad altro non pensavo. Non ha costui coscienza del mestiere che fa. Canta scavando una fossa. L'abitudine gli ha reso il lavoro meccanico. Quel teschio ebbe una lingua un tempo e poteva cantare. E ora il marrano lo getta a terra come se fosse la mascella di Caino. Amico, chi è l'uomo a cui scavi la fossa? Non è per un uomo, signore. Chi è la donna? Non è per una donna. Chi mai vi sarà seppellito? Una che fu donna, signore, ma pace all'anima sua, è morta. È pedante il villano. Dovremo pesare le parole o saremo subissati. Da quanto tempo fa il becchino? Fra tutti i giorni dell'anno, il giorno che fui accolto nella corporazione fu il giorno in cui il nostro re Amleto trionfò su forte braccia. E quanto è da allora? Non lo sapete? Qualunque analfabeta può fare il conto. Fu lo stesso giorno in cui nacque il giovane Amleto, quello che è matto. L'hanno mandato in Inghilterra. E perché l'hanno mandato in Inghilterra? Dico perché era matto. Laggiù ritroverà il senno, e anche se non lo ritroverà, sarà poco male laggiù. Perché? Nessuno se ne accorgerà laggiù. Gli inglesi sono tutti matti come lui. Come fu che impazzì? Misteriosamente, dicono. Misteriosamente? Come? Perdendo la ragione. E dove l'ha perduto? Qui, in Danimarca. Fra apprendista e mastro affossatore sono 30 anni che faccio il becchino. Un uomo quanto tempo può restare sottoterra senza marcire? Ma in fede mia, signore, se non era marcio prima di morire. Oggi di carogne infranciosate ce n'è tante che non arrivano a farsi calare nella fossa. Può rimanere 8 o 9 anni. Guardate, ecco un teschio che è rimasto qua sotto per 23 anni. A chi apparteneva? A un pazzo scatenato. Chi credete che fosse? Dite un nome. Non saprei. Il teschio che vedete qui, signore, fu il teschio di Ori, il buffone del re. Dammelo. Povero Yorick. Io lo conobbi, Orazio. Era un uomo di una fantasia infinita, di un'arguzia senza pari. 1000 volte mi portò a cavalcioni sulle spalle. E ora come lo abborre la mia immaginazione. Il mio stomaco mi si rovescia. Dove sono adesso le burle, le facezie, le canzoni, gli scoppi d'allegria a cui faceva eco l'intera tavolata? Nessuno più da far ridere con questa smorfia? È umiliante. Affacciati allo specchio della mia bella e devi dirle... Dille che si dipinga quanto vuole. A questa apparenza dovrà venire. Che ne rida, se può. Silenzio. Ritiriamoci. Sta venendo il re. La regina, la corte. Nascondiamoci, voglio osservare.